Bonjour à tout le monde, bonjour à nos amis de la vallée naturellement, bonjour à nos amis français qui participent aujourd'hui à ce très important forum. Nous sommes très intéressés à faire ainsi que cette discussion que vous êtes en train de avoir pendant ces deux journées importantes naturellement aussi pour un aspect historique, la Carta di Chivasso. Mais ce sont deux journées très importantes pour ce qui est naturellement l'actualité. L'actualité veut dire pour l'Italie, premièrement, un changement constitutionnel e c'est ce changement constitutionnel sur lequel nous sommes très engagés. E quindi sono molto grato per il lavoro che state facendo, credo che sia un lavoro molto importante, è un lavoro al quale vogliamo dare grande attenzione perché il nostro Paese si salva se avrà istituzioni che funzionano. L'impasse politico che abbiamo subito all'inizio di quest'anno attorno alle elezioni è stato un impasse politico che ha creato un sacco di danni all'Italia, danni anche di natura economica ovviamente. La stabilità è un valore perché crea condizioni per avere credibilità sui mercati, tassi di interessi bassi, quindi poter fare le riforme strutturali. Le riforme strutturali si possono fare soltanto con la stabilità. E noi abbiamo oggi istituzioni che non funzionano, questo è il tema di fondo. Abbiamo istituzioni che non funzionano per tanti motivi legati sia a cambiamenti della Carta Costituzionale, il bicameralismo paritario che va modificato, sia legati a aspetti diciamo, paralleli rispetto ai cambiamenti della Carta Costituzionale. Ecco perché grande impegno che ci abbiamo messo fin dall'inizio, è uno dei tre grandi obiettivi del governo, il governo che è nato a fine aprile con l'idea che in 18 mesi si riuscisse per l'appunto ad arrivare a una conclusione positiva di questo percorso di riforma costituzionale. Per adesso il cronoprogramma è rispettato, anzi siamo in anticipo e vogliamo continuare a tenere assolutamente il punto e credo che il lavoro che il Ministro Quagliariello ha fatto fino adesso sia un lavoro veramente molto importante, un lavoro che ha credo anche tolto molta paura a tanti che temevano chissà quali stravolgimenti dei principi essenziali della nostra Carta Costituzionale, della prima parte della Carta Costituzionale, che sono principi che non soltanto non tocchiamo ma rimangono assolutamente validi. Il problema è il funzionamento delle istituzioni che con la seconda parte purtroppo su alcuni punti non è un funzionamento garantito, o in altri casi i cambiamenti, come penso al titolo quinto della Costituzione cambiato nel 2001, purtroppo a maggioranza semplice, e fu un errore clamoroso che oggi paghiamo, ha portato e porta a una certa confusione istituzionale nel rapporto tra centro e periferie e autonomie territoriali, quelle autonomie a partire dalle autonomie speciali che per noi rimangono un valore essenziale. Ecco perché molta attenzione a quello che direte in queste due giornate, a quello che state discutendo, state dicendo, una grande attenzione ovviamente al valore storico della Carta di Chivasso e tutto ciò che ad essa è connesso e collegato, ma soprattutto l'impegno assoluto a portare avanti questa discussione equilibrata e molto attenta alla concretezza del risultato operativo finale di riforma costituzionale, che naturalmente poi è legata anche agli altri aspetti. In Costituzione c'è scritto il numero dei parlamentari va ridotto perché è assolutamente eccessivo e quindi motivo in più per cambiare la Costituzione in quegli aspetti. È uno degli impegni che ci siamo presi, lo stiamo portando avanti, lo porteremo avanti discutendo anche con tutte le forze politiche, non soltanto quelle che sostengono il governo, perché a partire dalla legge elettorale, la legge elettorale è di tutti e non può essere fatta con dei blitz, ma deve essere fatta in una logica consensuale e soprattutto deve essere fatta perché non c'è più tempo, la pazienza dei nostri concittadini è assolutamente finita. Quindi grazie e buon lavoro ancora.